Ciao amici, bentornati sull'arte del fatto umano. Questo è un canale di tutorial uncinetto gratuito e io vi propongo spesso delle cose simpatiche da realizzare. Oggi andremo a fare un lavoretto con base Granny Square e poi andremo a rifinirlo con una graziosa mattonella che è già presente sul mio canale. Se voi andate a scorrere nei video tutorial la troverete. Comunque vi metterò, se vi interessa, vi metterò il link nel box informazioni sotto al video. Allora, per questo progettino io ho utilizzato un uncinetto del numero 3 e vedete questo bellissimo filato che è un puro cotone eccezionale, ha una lunghezza, questo gomitolo grosso, comunque le proporzioni sono 160 metri ogni 50 grammi. In aggiunta a questo bellissimo cotone andremo a lavorare quest'altro cotone qua multicolor, che è sempre della stessa tipologia, cioè 160-170 metri ogni gomitolini. Vedete, questo è un 50 grammi di gomitolino. Bene, oggi andremo a fare una gonna, una mini gonna, una sottanina, che però può anche essere allungata a piacimento. Adesso io ve la faccio vedere. Questo è ciò che va a completare il top che è già presente, il top granny che è già presente sul mio canale. Vedete che bella, ha questo volante in fondo. Io ho usato questi colori gareggianti perché volevo un po' usare nei colori, dato che la stagione, l'annata diciamo, prevede dei colori abbastanza forti, però gli abbinamenti di colore che potete trovare con un multicolor sono tantissimi, poi basta abbinare appunto il colore. Vedete, qui c'erano diversi colori, potevo mettere il verdino, potevo mettere il pesca, l'albicocca, cioè, però insomma io ho optato per il rosso. Però si può fare anche una cosa molto delicata usando dei multicolor molto delicati e un colore d'abbinamento altrettanto delicato. Allora, per realizzare questa gonna si parte praticamente da questo livello e si prosegue verso, diciamo, il punto vita fino ad arrivare alla lunghezza desiderata. È un multiplo di 4, quindi per calcolare la taglia è una cosa semplicissima. Il punto, vedete, è il punto granny lavorato in tondo, e quindi vi consiglio di fare un campione e poi vedere quanti centimetri questo campione vi dà e poi moltiplicarli in base alla vostra circonferenza del fianco. Terremo la circonferenza del fianco perché una volta che saliamo col lavoro e arriveremo alla vita, che poi è anche giù dalla vita, perché vedete, io ho messo questa coulisse e potete poi stringere a piacimento, quindi lasciarla stretta in vita o farla scendere morbida sul fianco. Comunque appunto è praticamente tutta un rettangolo o un quadrato in base a come la farete lunga, e poi nell'ultimo giro andremo a fare, vedete, un giro in cui inseriremo il cordino per la coulisse. Quindi è facilissimo. Poi cosa faremo? Gireremo il lavoro in questo modo qui, ci riattaccheremo, qua c'è la balza, ci riattaccheremo sulla catenella d'inizio e aumenteremo del doppio praticamente la larghezza del fianco e uscirà questa bellissima balza, e poi faremo insieme il bordino. Per quanto invece riguarda questa mattonella, troverete appunto il link sotto al box informazioni sotto il video, che vi manda alla realizzazione di questa mattonella, che può esservi anche utile per tanti lavori. Ora io vado a fare una piccola, qui avete visto la gonna finita, andremo a fare insieme una piccolissima, tipo di una bambola, una piccolissima gonna, però il metodo di lavorazione è esattamente lo stesso, basta moltiplicare i quadratini, cioè il 4 è un multiplo di 4, moltiplicarli fino ad arrivare alla vostra circonferenza del fianco. Quindi adesso io andrò a farne una proprio piccolina piccolina, insomma, e voi potete eseguire la lavorazione sulla vostra invece, sul vostro numero di catenelle. Non c'è un davanti, non c'è un dietro, perché questo pezzo è tutto intero, quindi non ci sono ogni qual numero di catenelle
mettete sulla vostra appunto circonferenza, importante che sia multiplo divisibile per 4. Comunque adesso io, per darmi un'indicazione, se volete fare la mia stessa gonna, che adesso vi dico quanto è larga di circonferenza fianchi, è larga 90, ho fatto una catenella. Naturalmente dovete usare questo tipo di cotone, altrimenti potete farlo con qualsiasi cotone, però vi cambia la misura, e comunque non superate l'uncinetto 3, perché altrimenti vi viene il granny troppo traforato. Essendo una gonna poi dovete foderarla oppure metterla con un sottoveste. A parte che queste sono belle anche, cioè sono completini, perché c'è anche il suo tocco, come vi ho detto, da portare al mare, anche, insomma sono cose molto carine anche per la spiaggia. Comunque io per questa 90 cm ho 40 motivi granny, quindi 40 per 4, perché il multiplo sono 160 catenelle di inizio, e mi sono allungata con la parte prima della balza, senza la balza, mi sono allungata per 23-24 cm. Poi la balza totale col bordo misura 12, quindi la misura totale è 36 cm. La mia gonnellina, che è una mini per ragazze, oppure se la volete anche al ginocchio più lunga, basta appunto allungarsi con questa lavorazione. Allora, quindi adesso noi andiamo a fare una catenella inferiore, piccolina, che sia però divisibile per 4. Ho fatto una catenella di 40 maglie, divisibile per 4, mi dà 10 motivi. Poi prendo la catenella bella diritta, la vado a chiudere con un centrino, con una mezza maglia bassa nella prima catenella di inizio, e qui cominciamo a lavorare i nostri giri di granny. Quindi il primo giro lo andiamo a montare sulla catenella, quindi facciamo 3 catenelle che mi sostituiscono la prima maglia alta, carico il filo, vado nella maglia seguente, faccio una maglia alta, carico il filo, vado nella maglia seguente e faccio una maglia alta, una catenella di separazione, carico il filo, salto una maglia di base e ripeto la lavorazione. Vado nella prossima e faccio la prima maglia alta, carico il filo, vado nella prossima, faccio la seconda maglia alta, carico il filo, vado nella terza e faccio la terza maglia alta, una catenella di separazione e ripeto di nuovo, carico il filo, salto una maglia di base, vado nella prossima e faccio una maglia alta, carico il filo, vado nella prossima e faccio una maglia alta, carico il filo, vado nella prossima e faccio una maglia alta, una catenella di separazione e comincio di nuovo il mio motivetto. Quindi lavoro con questo metodo fino alla fine del giro. Siamo alla fine del giro, faccio l'ultima catenella, vedete, salto l'ultima catenella di base, vado a chiudermi con la mezza maglia bassa nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro. Questa è la base. Ora partiamo lavorando il punto granny. Come si lavora il punto granny? Si lavora semplicemente alternando negli spazi le maglie alte. Allora facciamo così: invece di chiudere facendo la catenella, puntiamo, vedete, ho disfatto la catenella, puntiamo nella terza, vedete, nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro, puntiamo e facciamo una maglia bassa, così ci troviamo già direttamente nel centro, vedete, dello spazio. Quindi cosa faccio? Entro con l'uncinetto nello stesso spazio, faccio una maglia bassa, faccio 2 catenelle, questo lavoro sostituisce la prima maglia alta del giro, carico il filo, rientro nello stesso spazio e faccio la seconda maglia alta, carico il filo, rientro nello stesso spazio e faccio la terza maglia alta. Quindi andiamo a iniziare e a finire tutti i giri di questa lavorazione granny square, chiudendo appunto il giro precedente con la maglia bassa.
poi ve lo faccio vedere ancora. Allora, una catenella di separazione, carico il filo, salto le 3 maglie alte e vado nell'altro spazio di una catenella seguente e nello stesso spazio faccio una maglia alta, seconda maglia alta, carico il filo, terza maglia alta, una catenella di separazione, di nuovo carico il filo, salto le 3 maglie alte, vado nello spazio di una catenella seguente e lavoro nello stesso spazio 3 maglie alte, una, 2 e 3. Di nuovo una catenella di separazione, carico il filo, salto le 3 maglie alte, vado nello spazio di una catenella seguente e nello stesso spazio vado a fare 3 maglie alte, una, 2 e 3. Di nuovo una catenella, salto le 3 maglie alte e vado avanti con questa lavorazione fino alla fine del giro. Ecco, siamo alla fine del giro, devo andare a chiudere il giro, non faccio la catenella ma vado appunto nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro e chiudo il giro con una maglia bassa e ripeto ancora di nuovo lo stesso identico giro, quindi rientro in questo quadratino dove proprio mi sono chiusa, faccio la maglia bassa e 2 catenelle, questo sostituisce la prima maglia alta del giro, carico, rientro e faccio la seconda maglia alta, carico, rientro e faccio la terza maglia alta, ok, e ricomincio ancora la stessa lavorazione di prima, una catenella, carico il filo, salto le 3 maglie alte, vado nello spazio di una catenella seguente, faccio nello stesso punto di base 3 maglie alte, la seconda e la terza. Di nuovo una catenella, carico il filo, salto le 3 maglie di base, vado nello spazio seguente e faccio le 3 maglie alte. Una, 2 e 3. Ok, e continuate il giro fino alla fine con questa lavorazione, chiudendo qua con la maglia bassa. Ora con questa lavorazione con lo stesso identico giro continuate fino ad arrivare alla lunghezza della vostra gonna meno 12 cm per chi vuole la balza, perché per chi non vuole la balza può fare anche una gonnellina semplicemente dritta con il bordo che poi andremo a fare con il rosso. Chi invece vuole fare la balza si deve fermare 12 cm prima della lunghezza che volete fare. L'ultimo giro di granny lo andiamo a chiudere invece con la catenella. Aspetta che vi faccio vedere meglio, che vi faccio vedere fare appunto il giro dove andremo a inserire la cordina. Quindi mettiamo il caso che la mia gonna abbia già lavorato tutti i giri per arrivare alla lunghezza e dobbiamo fare, vedete, l'ultimo giro. Quindi questo ultimo giro di granny lo chiudiamo con la catenella e lo chiudiamo con la mezza maglia bassa nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro. A questo punto andremo a fare appunto questo, chiamiamo passante, quindi ci alziamo con 3 catenelle che sostituiscono una maglia alta più una catenella di separazione. Carico il filo, vedete qua abbiamo le tre, aspetta che spostiamo la gonna se no si confonde. Qui abbiamo le 3 maglie alte, ne salto, sulla prima ho lavorato le catenelle, salto quella centrale, vado nella terza e faccio la maglia alta. Una catenella di separazione, carico il filo, salto la catenella, vado ancora sulla prima delle 3 maglie alte seguenti del secondo gruppetto e faccio la maglia alta. Una catenella di separazione, carico il filo, salto una maglia di base, vado sulla terza del gruppetto e faccio la maglia alta. Una catenella di separazione,
carico il filo, salto la catenella, vado sul primo del gruppetto successivo, sulla prima maglia alta e faccio una maglia alta, una catenella, carico il filo, salto una maglia di base, vado sulla terza di questo gruppetto e faccio la maglia alta e così via fino alla fine del giro. Ecco, sono alla fine del giro, faccio la catenella, mi vado a chiudere con la mezza maglia bassa nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro. Ecco, vado a tagliare il filo e chiudo bene e poi si vanno a fermare le codine. Addirittura adesso andiamo a fare la cordina della coulisse, prendo il filo, faccio nodo d'inizio, semplicemente è una catenella che deve essere larga come la gonna più il doppio o anche il triplo per fare appunto, per legare, fare il fiocco. Quindi faccio semplicemente una catenella, ecco qua, taglio il mio filo, lo chiudiamo, tiriamo forte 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 e lo tagliamo vicino alla catenella, facciamo lo stesso dall'altra parte, tiriamo forte forte e tagliamo. Io l'ho fatta circa, vedete, 3 volte, 1, 2 e 3, un po' di più. Ecco, adesso andiamo a infilare, vedete qua abbiamo l'ultimo giro per la coulisse e andiamo a infilare semplicemente, vedete, non c'è nessuna difficoltà, entriamo ed usciamo da questi fori, è semplice, senza, non serve neanche una spilla. Se volete fare con la spilla magari vi trovate meglio, ma vedete che è molto semplice. Andiamo a passare tutto questo filo attraverso questa coulisse. Ecco, abbiamo passato tutti i fori, adesso stringiamo un po' e andiamo a fare il nostro fiocchettino. Poi questa gliela darò alla mia bambina, mia nipote, per la Barbie, per la bambola. Andiamo a fare il fiocchettino. Ecco. Ok. Ora cosa facciamo? Giriamo la nostra sottanina, ok? E cominciamo a lavorare la balza. Nodo d'inizio, lavoriamo sulla catenella d'inizio e cosa facciamo? Andiamo praticamente a raddoppiare il punto il motivo granny. Quindi partiamo, vedete qua dove abbiamo 3 maglie alte rovesciate che sono lavorate, lavoriamo sulla catenella d'inizio, entriamo nella seconda, quella centrale delle 3, e ci attacchiamo col nodo d'inizio, usciamo, facciamo 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, 1, 2 e 3, carico il filo, rientro nella stessa catenella e faccio un'altra maglia alta, carico il filo, faccio un'altra maglia alta, ok, nello stesso punto di base, catenella di separazione, carico il filo, nella catenella, vedete, dello spazio seguente andiamo a fare altre 3 maglie alte, una, seconda nello stesso punto di base, terza maglia alta nello stesso punto di base, una catenella di separazione, carico il filo, non vado nello spazio di una catenella, vado ancora, vedete, sulla seconda, qui c'è il gruppetto di 3 maglie alte, sulla seconda, quella centrale, e faccio le 3 maglie alte nello stesso punto di base, 1, 2, prendiamo il filo, terza maglia alta nello stesso punto di base,
vedete che andiamo praticamente a raddoppiare. Una catenella di separazione, carico il filo, adesso sì entriamo dentro lo spazio di una catenella e facciamo le 3 maglie alte nello stesso spazio, 1, 2 e 3. Una catenella di separazione, carico il filo, ora siamo sulle 3 maglie alte, entro nella seconda e faccio le 3 maglie alte nello stesso punto di base, 1, 2 e 3. Quindi andremo a lavorare 3 maglie alte nello spazio, 3 maglie alte sulla seconda, qui nero non si vede, sulla seconda maglia delle 3, diviso tutto da una catenella, ogni gruppetto va diviso da una catenella. Quindi lavorate tutto questo giro, ci vediamo alla fine per continuare. Ecco, siamo alla fine del giro, faccio una catenella, mi manca l'ultimo spazio, vedete qua vado a fare le 3 maglie alte all'interno dello spazio, 1, 2 e 3. Sono alla fine del giro, adesso mi vado ancora a chiudere senza catenella con la maglia bassa nella terza catenella che sostituiva la prima maglia del giro, perché ripartiamo con il punto granny normale, quindi una volta aumentato del doppio, vedete, per il volant, continuiamo i giri di punto granny, quindi come vi ho già fatto vedere prima, rientriamo nello stesso spazio, una maglia bassa, 2 catenelle, altre 2 maglie alte nello stesso spazio, 2 e 3, e continuiamo normalmente senza più aumenti, quindi una catenella, salto le 3 maglie, vedete, 3 maglie alte, carico il filo, vado nello spazio di una catenella seguente e faccio le 3 maglie alte nello stesso spazio, 1, 2 e 3. Una catenella, salto le 3 maglie di base, carico il filo, vado nello spazio seguente e così via. La stessa lavorazione che vi ho fatto vedere prima. E quindi continuate il giro in questo modo e lo chiudete sempre con la maglia bassa. Okay. Nella gonna, quella reale, io ho fatto in totale, compreso il primo di aumenti, ho fatto 1, 2, 3, 4, 5 giri di punto granny prima di iniziare il bordo. Io ne andrò a fare 2 in questa sottanina che è un campione, però per raggiungere ai 12 cm sono 5 di punto granny più il bordo. Ecco, siamo alla fine del giro. Quando voi arriverete al quinto giro di balza, per la balza, l'ultimo l'andremo a chiudere con la catenella, quindi una catenella e mi vado a chiudere nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro con una maglia, mezza maglia bassa. E anche qui adesso andiamo a tagliare il filo, fermarlo e andiamo a chiudere le codine, dopodiché partiremo con il bordino rosso. Ecco, guardate, già carina anche così. Quindi adesso vedete, sono sulla balza, cominciamo col filo rosso, ho fatto il mio nodo d'inizio. Adesso andiamo a lavorare un giro di maglie alte su cui si svilupperà il bordo. Allora, innanzitutto il bordo è un multiplo di 10 maglie, quindi dovete andare a contare tutte le maglie, cioè tutte le maglie che ci sono nell'ultimo giro, perché abbiamo raddoppiato. Allora dovete contare le 3 maglie alte più la catenella. Se questo totale vi dà un numero divisibile per 10, siete a posto. Per esempio io ho iniziato con 40 e quindi 80 perché ho raddoppiato e quindi è divisibile, verranno fuori 8 motivi sul bordo. Se invece avete un numero che non è divisibile per 10, cosa dovete fare? Dovete, in questo giro che andremo a fare di maglie alte, andrete a distribuire degli aumenti, tipo se magari avete, faccio un esempio che non so neanche se è divisibile per 4, se avete 84
dovete arrivare a 90 perché per divisibile per 10 farete 6 aumenti in tutta la vostra gonna. Se invece avete per esempio 81, ma sarà difficile perché è un numero dispari, lo andrete a diminuire. Comunque, vedete, adesso io mi inserisco nella catenella, qui siamo nello spazio di una catenella, mi attacco, adesso io mi sono attaccata con la maglia bassa, faccio le due catenelle, questo che mi serve per alzarmi ad arrivare all'altezza della maglia alta, e comincio a fare le mie maglie alte. Quindi carico il filo, vado nella maglia successiva e faccio la maglia alta e vado a fare una maglia alta su ogni maglia disponibile su tutto il giro. Vedete? Quindi maglia alta su maglia alta, dove c'è la catenella entrate nella catenella e fate una maglia alta. Ecco, se avete bisogno di aumentare, cosa andate a fare? Semplicemente dove c'è la maglia alta farete 2 maglie alte, un'altra maglia alta nello stesso punto di base, e questo sarà il primo aumento, e andate a distribuire gli aumenti un po' omogeneamente su tutta la gonna e poi proseguirete a lavorare maglia alta su maglia alta dentro catenella. Ecco, lavorate così tutto il giro. Ci vediamo per continuare. Siamo alla fine del giro, vado a chiudermi con la mezza maglia bassa nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro. Ecco qua, e iniziamo il bordo. Allora, mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, più 3 catenelle di separazione, in totale 6. Carico il filo, rientro nello stesso punto di base e vado a fare una maglia alta. Ho creato un punto V. Ok. 2 catenelle di separazione, 1 e 2. Salto 3 maglie di base. 1, 2, 3, vado nella quarta e faccio una maglia bassa. Maglia bassa nella maglia successiva, terza maglia bassa nella maglia successiva. 2 catenelle di separazione, carico il filo, salto 1, 2, 3 maglie di base, nella quarta vado a fare il punto V, quindi faccio una maglia alta, 3 catenelle, una maglia alta nello stesso punto di base e di nuovo ripeto 2 catenelle di separazione, salto 1, 2, 3 maglie di base, nella quarta vado a fare una maglia bassa, in quella successiva maglia bassa, in quella successiva terza maglia bassa, 2 catenelle di separazione, carico il filo, salto 3 maglie di base, 1, 2, 3, nella quarta vado a fare il punto V, quindi una maglia alta, 3 catenelle, 1, 2, 3, seconda maglia alta nello stesso punto di base. Ecco qua. E di nuovo 2 catenelle, salto 3 maglie di base e così via fino alla fine del giro. Sono alla fine del giro, faccio le ultime 2 catenelle, 1 e 2, salto le 3 maglie di base e vado a chiudermi con una mezza maglia bassa, 1 e 2 nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro. Terzo giro del bordo. Vedete che siamo qui sul primo punto V, entro con una maglia bassa direttamente nel punto V e mi alzo con 2 catenelle, questo sostituisce la prima maglia alta. Carico il filo, rientro nell'arco e vado a fare 7 maglie alte, compresa della prima di catenelle, all'interno di questo arco. 2, 3, filo, 4, 5, 6 e 7.
2 catenelle di separazione, 1 e 2. Vedete? Vado a lavorare dove avevo fatto nel giro sottostante le 3 maglie basse, vado nella seconda maglia bassa e faccio una maglia bassa. Due catenelle di separazione, 1 e 2. Carico il filo, di nuovo ripeto il mio motivo. Entro nel punto V del giro sottostante e faccio le 7 maglie alte. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Due catenelle di separazione. Vado sulle 3, vedete, sulle 3 maglie basse, in quella centrale la seconda, e faccio una maglia bassa. 2 catenelle di separazione, carico il filo e di nuovo vado a lavorare le 7 maglie alte, vedete, nella punto V seguente. Ecco, questo è il terzo giro, lo lavorate tutto in questo modo e ci vediamo per continuare più tardi. Ecco, siamo alla fine del giro, faccio le ultime 2 catenelle e vado a chiudere con la mezza maglia bassa nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro. Okay? Quarto ed ultimo giro del bordo traforato. Allora, siamo sul ventaglio. Faccio una catenella, rientro nella stessa maglia e faccio una maglia bassa. 4 catenelle di separazione, 2, 3 e 4. Salto una maglia di base, vado sulla terza e faccio una maglia bassa. 4 catenelle di separazione, 2, 3 e 4. Salto una maglia di base, vado sulla quinta del ventaglio. 4 catenelle di separazione, 3, 4. Salto la maglia, vado sulla settima, l'ultima maglia del ventaglio. Quindi su ogni ventaglietto andiamo a fare 3 archetti. Ok? 2 catenelle di separazione, 1 e 2. Vado sulla maglia bassa che ho lavorato nel giro sottostante e faccio una maglia bassa. 2 catenelle di separazione e di nuovo vado a ripetere il motivo. Quindi vado sul ventaglio nella prima maglia e faccio una maglia bassa. Si è incastrato. 4 catenelle, 1, 2, 3 e 4. Salto una maglia di base, vado nella terza del ventaglio e faccio la maglia bassa. 4 catenelle di separazione, 2, 3 e 4. Salto una maglia di base del ventaglio, vado sulla quinta e faccio la maglia bassa. 4 catenelle di separazione, 2, 3, 4. Salto una maglia di base del ventaglio, vado sulla settima che è l'ultima del ventaglio e faccio la maglia bassa. 2 catenelle di separazione, vado sulla maglia bassa del giro precedente e faccio la maglia bassa. 2 catenelle di separazione e di nuovo vado a ripetere il mio motivo sul ventaglio, quindi maglia bassa nella prima del ventaglio e così via fino alla fine del giro. Ecco, siamo alla fine del giro, faccio le 2 ultime catenelle, vado a chiudermi con una mezza maglia bassa sulla maglia bassa di inizio giro. Ecco qua, tagliamo il nostro filo, fermiamo e andiamo a chiudere a fermare e nascondere le nostre codine. Ecco qua la gonnellina, vedete, così se fate il campione avrete anche la gonnellina per la Barbie. Infatti questo modello di sottanina si può adattare a tutti, dalla persona più in carne fino alla persona, l'adulto più magro, bambina, signorinelle e anche, vedete, per la vostra Barbie. Vedete che carina. Ecco. Allora, per chi volesse applicare, per dare un tocco in più alla gonna, questo
questo bel quadrato, vedete dove applicarlo. Qui c'è la cordina al centro proprio della gonna. Una volta fatta la mattonella la andate a cucire in modo, vedete, con le punte in questo modo qua. Questo tutorial di questo progettino di questo rosone lo trovate sempre nel mio canale, vi metterò il link sotto al video, nel box informazioni, e vi metterò anche il link della sua maglia, perché c'è anche un top che finisce questo completo granny. E niente, io vi ringrazio di avermi seguito, sono progettini belli, semplici da realizzare, vedete, con la sua gonnellina anche per la bambolina. Se volete fare per una bambina questo completino, lo fate anche per la sua bambolina, la gonna. E niente, io penso di avervi detto tutto. Vi saluto, alla prossima ragazze, un abbraccio, ciao!